Musica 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 Uomini Oh no Che razza di ella Santo cielo Lasci fare a me mia cara Ma non sapete che Buongiorno capitano Sono stato anch'io per un certo tempo un lupo di mare Quante mai volte ho salpato da Portsmouth Sono lieto di incontrare un collega navigatore Eh? Meno chiacchiere amico Dico io Non sai neanche leggere? C'è scritto che Non sono ammessi esseri umani Nessun essere umano? Ridicolo Non lo faccia irritare signor Brown Ciò significa che io devo ributtarvi tutti in mare Ed è quello che faccio Ehi un momento Qui dice che chiunque può parlare con i re Che questa è la legge No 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 Dov'è che lo dice? Qui nel mio libro Oh oh Hai ragione Ma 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 se voi sapeste quello che vi conviene Vi fareste tutti i re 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 Ributtare in mare Al re non piacciono gli uomini Ciò nonostante dobbiamo conferire col re Per un'urgente questione personale Prego ci porti da lui Ah ah Però dopo non dite che non vi avevo avvertito eh? Ma ma se vuoi ti avevo